Tingnan nga natin kung maganda. Ang laki naman. Sa Temu. Dumating. Pa lang yan. Ito binili ng anak ko. In-order din niya ako sa Temu. Sabay dumating. Galing siya ngayon doon. Tapos ko ito. Order ko ba ito to? Non ho ordinato questo. L'avevo ordinato io allora, non lo ricordo. Forse che l'ho ordinato io. Mamma, che tu vuoi dire? Sì. Ito lang ang sa akin. Sì. Vuoi che tu vuoi? No, proprio lasciali però. Tingnan nga natin. Inukuhaan mo ba? Tingnan nga natin. Bikini panty. Ewan ko. Uy, ang dami. Panty, bra. Ano ito? Ang dami. Ano ito? Mamma, l'hai ordinati tu? Hai ordinato? Mica ce n'era solo uno, erano tutti colori, no? Ang dami mga bra, oh. Akala ko isa lang. Pala terno buisit. Senti? Non si sa, sembra belle. Che cavolo, non mi piace. Carino? Le fai vedere? Che cosa sono? Ma non sono riuscito a leggere. Beh, la stoffa è carina comunque, la Akala stoffa. ko two-piece to. Mamma, come fai se tu pissi? L'ho visto io. Wala two-piece. Pero pwede na maganda rin. Carino, no? Size two. Pare grande però. Kaya lang wala. No, vabbè. Bikini. Scusa, fa vedere. Questa. Appoggialo addosso, appoggialo. Beh, no, forse è giusto. Sì, è giusto. Tingnan nga natin mga in-order ko. Stai guardando? Ano naman to? Nakita ko cos'è? lang maganda kasi Ang laki. Dapat S lang in-order ko. M lang in-order ko Vabbè, ma questo lo tagli, quanto ci Va vuole? bene. Pagsamit. Tingnan natin to. Isa pa. Maganda para di siyang Shein. È uguale. Ha? È uguale. Shein È simili. Sì. Ano ito? Un vestito, mamma. Mamma mia, quanto è brutto questo, ma. Maganda. Mamma mia. No, a me piace. Che poi hai sempre detto che non vuoi mettere sintetico. No, questo non sintetico. Quella che te è acrilico, quella. Acrilico addirittura, quello è il colore acrilico. Perché quella con sigarette. E questo no, infatti. No. Vedi? Questo non mi piace, mamma. Non ti piace? No. A me sì, va bene. Ok. Dumating ang parcel. Ilang minuto ba yan? €9. €8. Maganda siya. Pizza katawan, maganda. Dito ako nagkamali. Dapat ano siya, S. M lang to pero malaki sa akin. Maganda sana siya. Kaso dapat S ang kinuha ko. Ang M is malaki ang size nila. M lahat yan. M. Ito maganda ang kasya sa akin. M. Katerno nung isa na itim. M. Maganda siya. Maganda siya M. Sinukat ko na Sinukat ko na M. Maganda. Dito inyo, 7 pieces. 7 na terno is 8, bali €9 sabihin mo na. Anti-stress, wala siyang tahi.